strano che abbiamo tre attacchio non capita mai david vonderar vaffanculo vaffanculo david vonderar ogni partita me la devo gioca che laggo non c'è mai una gioia in amma mia pro trick se delle trasporta e prego te posso supera che te le trasporti e giuro c'è il terrore che mi ammazzano perché oggi sono mortali ma ma sono tutti in treni ce ne sono due in casetta rossa grazie del col ne vado va uno in casa bianca una sinistra col cazzo di lmg ciccione da obeso bastardo ah no mi hanno lanciato la granata sulla macchina che bastardi di merdo oddio sono morto dai entrate uno è sopra casa mi sa oddio lo sto sparando raga è trasportato no ragazzi hanno preso c andiamo a prendere a aiutami a prendere a veloce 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 se prendiamo a sull'hater io 300 punti ho l'hater ragazzi sono in casetta no c'è una a destra cazzo sono solo in quattro ma come sono in quattro fammi salire in sta cazzo di casa ecco niente mi sei venuto addosso te no no ma che te pare però dico stavo salendo in casa tac ponono dietro rosso eh se vi interessa ragazzi sono in casetta bianca alcuni in treni non ci credo mai nella vita vaai vai vai con la sagra del ma del coso disagio no ho later raga o later aspetta aspetta 8-1 L'ho da ammazzare io in casa bianca Mi faccio headshot così Niente, sono andato via Lurito stronzo Che cazzo, regà David Von der armaledetto Ma perché ogni lobby in cui De sto gioco deve laggare, David Ho finito i colpi Cazzo Raga, sono in serie? Tira l'hater L'ho il wright L'ho tirato Raga, io non so più che fare Finito i colpi, ho 12 colpi Io sono in serissimo Nel senso che sei serio O? No, sono in serie 14 Allora tutto è diverso così 15 senza anima Mamma mia per il lag Io pure sono No, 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 vaffanculo figlio di puttana Bastardo Mi ha ucciso con la granata Non ci credo Raga, io sono a 45 punti da Ho lanciato la granata a caso Io sto dicendo che da l'hater No, non ci credo Assurdo Mamma mia, quel ina C'è un ina, frate Non so se l'ho ucciso C'è uno sì Ah, io sono a 45 punti da l'hater E non trovo un nemico Perché la vita è bellissima Qua, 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 qua Mori Te lo lascio No, ma non me lo devi lasciare Non te preoccupas, frate Gioca la tua partita L'odio, l'odio, l'odio Che mi fanno venire queste persone Qua, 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 trema il pg Sto gioco è un bug continuo Basta Basta Ma fa il culo Ragazzi, c'entro di cicchie da l'hater Ciao Scappa, cazzo, scappa Quella con il mitraglione Bella Federico, ho visto Siamo rimasti contro l'hater Sì, vai, signore dei trapani Black and dagger Ragazzi, questa streaming Che è diventata Sponsorizzata da black and dagger Ce l'ho io, ce l'ho io Mamma mia Ma quanta gente sta arrivando Ragazzi, un in bin, due Uno è col bingo Hater, ancora Vedo te C'è quello che sta distogliendo roba Lo vado a prendere No, vabbè Non è possibile Non è possibile Non c'è credo mai della lì 5 punti Tira l'hater, va Tiro Ti l'ammazzo io questo qui nel corner Sono morto No, ti giuro Se aspettavi un secondo Perché non c'era l'hater Non sapevo dove era Mi dispiace, fratellino Eh, vabbè Ho cecchitato con la pistola Mamma mia Di già Già Madonna Eh Vabbè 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 Incredibile Vabbè Lì Che Inclanciarazzi E' qua dietro Quadras Qua Andiamoci Sì No Prendono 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 Raga Lasciategli A Fidatevi Mi chiedi Secondo Prendono Ragazzi Raga A me mancano 260 punti Al coso Ovvio Il caldo Si è a 24 Davvero Sto avvelenato No Così Respondi in C Raga Uno sta sua Con la pistola Lì Merda Lì La one shot Sì Dov'è quello Con la pistola One shot Ucciso Ucciso Bravissimo Bello De casa This is Too Lennato Sei Sorry Perché Ho finito i colpi Perché ci sono App dappertutto Davvero Cazzo È vero No Che figa Fermo Fermo Allora Aspetto No Che figa Vabbè Raga Che dite Io lo butto Proderick Vai largo A sinistra Ti conviene No Proderick Attento Mamma mia Devo scappare Chi è detto Il talon Raga Preso uno Ti chiamano Apro No Raga Di chi è Il bra Ah il nostro Mia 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 Mi sa che Il coso Lo sta comandando Lui Comunque Il talon Quindi attenti No Raga Vi prego Distruggete Quel talon Lo vado a ammazzare Io Oddio Lo sta comandando Lui Lo sta comandando Lui Raga Mi mancano Tre kill Per fare La nuclear Quelli Nali Voglio ammazzare Io Non ci riuscirò Mai Vai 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 Lascia Non sono morti 28 Mi sparo uno da dietro No Raga Ma non ci credo Esplose il talon Mi ha ucciso Ammazzate quello Sto Digi Evolvendo Anumon Digi Evolvene Sto per morire Non lo vedevo Io ti posso regalare Oddio ce l'ho fatta Sì Vaffanculo No ce l'ho tutti dietro Ma l'ho ucciso L'ho ucciso Guarda quello sdraiato Uno è dentro la casa Certe persone le odierò Certe persone mi fanno venire Il disagio nella vita Bastardo muori Mamma mia Dov'è quello laggiù Cosa sta facendo Quello laggiù A quello ci stava pensando Raga ma quanto è forte Il boom e p con fucco rapido Quanto è forte Questa pistolina di merda Alla faccia Questa dovrebbe essere Una pistola Più forte Di una primaria Mamma mia C'ho il disagio Nelle vene Dov'è quello con l'hanci razzi Guardate Guardatelo Guardatelo C'è un'arma lì Vabbè Guardate C'ho Questa In prefire Tattora si sa Che moglio Su una cosa Di uno specialista Perché Guardate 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 C'è un'arma lì C'è un'arma lì Guardate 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 Guardate